3 ottobre 1808 nasce a siena francesco bianchini conosciuto con il soprannome di campanino è stato un fantino celebre e molto amato anche perché senese nella storia del palio francesco bianchini ha scritto parecchie pagine memorabili raggiungendo alcuni record detto campanino per la campanella d'oro che gli ornava un orecchio corse il maggior numero di pali consecutivamente 44 trionfando per nove volte in 55 presenze 6 volte il secondo gareggiò per tutte le contrade di siena tranne una val di montone ben nota e tramandata la forte rivalità con il fantino saragiolo soprannominato il gobbo e qualche episodio della sua vita fuori da piazza del campo piuttosto turbolenta e movimentata a causa di un temperamento forte divenuto padre campanino istradò suo figlio alla stessa passione leopoldo bianchini venne presto ribattezzato piccolo campanino vantava inoltre parentela con ciccio lesso luigi brandani pipistrello giovanni brandani e brandino minore agostino brandani con ciccio lesso luigi brandani Grazie a tutti.